PORCATROE, STAVO CADENDO! VIVI LA BAGUETTE! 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 Ma andava bene, ma che cazzo vuoi? Ma perché mette a fuoco le gocce sta puttana? Questo cazzo mi chiedeva una figa del mare Oh! non aspetta te ma che f***io da c***o ho finito ho finito ho finito è una ripresa f***a sarebbe brutto se qualcuno ti rovinassi in questo momento sarebbe brutto se dopo ti rovinassi la faccia non è un'altra non è un po' un po' non fa non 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 no Paolo è un figlio mio Paolo mi vuoi bene, paolo Parla adesso a testa di cazzo Ti sto dicendo che fai cagare Mi sono rotto con il mano rotto e i coglioni Minchia, forse di Napoleone questi Grazie a tutti Non spacchiamo, ci vuole un cazzo No, sei soddisfatto Non faccio, non faccio Non faccio, non faccio, non faccio Non faccio, non faccio Non faccio, non faccio Non faccio Non vale, io parto a svantaggio Eh, metti in pari Metti in pari Che cazzo? Stai facendo un video? Bravo Terra, come cazzo? Tarassaco E mi sarebbe ammalato a Dio C'è su Alla via Esquimiliano E di tutto questo Io volevo e non ho capito niente Capito solo Viva la figa All talk without sausages No, che schifo Ti do al mio Papà Bisogno i piccioli Papà Sì E' stata molto... e questa gita, questa visita alla Turichel è stata molto produttiva. Abbiamo visto anche il carattolo maleno ed è stato possibile notare come il sole a scalare della notte, della sera, delle 18 e delle 2, scompare. Che madonna mi ha fatto prendere un cagato sotto. Sì, guarda la casa lì. Hai rotto il cazzo. Perfetto! C'ha la faccia che sembra una figlia. Sa il carrone è più bello. Sì, certo. Gli api! Ciao! Ci sono scorpi piedi! Sì, sì, sì! Sì, sì! Sì, sì! Sì! Sì, sì! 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 Grazie a tutti.